Voglio fare l'ingordo che mi sa che me ne pentirò Sì, infatti me ne pento, cazzo ho sbagliato Figura di merda Non ti far uccidere, cazzo, ma il suo cuore Il suo cuore Ciao ragazzi, sono Powerlight e ho avuto un nuovo fantastico video Ragazzi, oggi un nuovissimo episodio delle Skywars in compagnia di Deathbanner E' tornato a farci compagnia, aveva un piccolo problema nella galassia Era dovuto scappare e poi è tornato oggi Infatti è venuto a casa, ha bussato e mi ha detto Ehi Power, sono tornato! E io, e vai! Ok ragazzi, voglio dire due o tre cosine veloci veloci La prima è che la penitenza che mi dovresti aver scritto sotto i video Il video di Clash Royale avrete venerdì Perché questo video lo sto registrando prima che sia uscito Clash Royale Quindi non posso sapere se mi avete scritto la penitenza oppure no La seconda cosa è che vi volevo dire che mercoledì prossimo Penso che uscirà un vlog, come ho detto lunedì nel video di Clash Royale Dove io vi do una news, diciamo mia Però vi do anche due o tre news sul canale News sulla mia vita Quindi ragazzi, non perdete il video di mercoledì prossimo Comunque ragazzi, iniziamo subito le Skywars Non voglio perdere altro tempo in chiacchiere Con il nostro Darth Vader che è tornato a farci Avere un po' di fortuna E vediamo un po' cosa combiniamo in questa Skywars Ok ragazzi, è iniziata Vediamo un po' cosa combiniamo in questa Skywars È anche una mappa che non mi piace Uffa, Darth Vader, non iniziamo bene Prendiamo la nostra armatura La picchieremo con un piccone Anzi no, mi faccio una spada in ferro Cazzo c'è qua sopra? Ok Vediamo un po' se riusciamo ad arrivare lì senza che lui ci veda Ok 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 Vai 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 Picchialo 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 Guarda che bastardo con le hack Guarda che bastardo Ok ragazzi Secondo tentativo di Skywars Vediamo un po' di vincerla Almeno questo Almeno mi accontenterà il podio Visto che oggi Darth Vader non mi manda la fortuna Cazzo mi ha visto? Ok non mi ha visto Ok Butto lì sotto Butto lì sotto Vai lì sotto bastardo Sì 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 Ok il primo è andato Vediamo se questa donnina Vi perché c'è una skin da donna Non ci vede Adesso c'è la spada in ferro Però la posso uccidere La posso uccidere ugualmente Sì È morta Facciamo un po' il giro di tutte le isole Vediamo un po' Se riesco a uccidere anche questo Ok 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 Sono sulla sua isola Sono sulla sua isola Sono sulla sua isola E muore Muore perché è incastrato Muore perché è incastrato Buonissimo Buonissimo Ok ragazzi Stiamo spaccando i culi È quello che non facevo da tanto tempo Ok guarda Voglio Voglio fare l'ingordo Voglio fare l'ingordo Che mi sa Che me ne pentirò Sì infatti Me ne pento Cazzo ho sbagliato Mi dicevo Che figura di merda Bene ragazzi Come dice il detto Prima il troppo stroppo Ho voluto fare troppo E alla fine Me ne sono pentito Comunque ragazzi Iniziamo quest'altra Skywars Vediamo di fare Bella figura Almeno in questa Ok l'altra cesta Era sua Anche questa Bello il piccone Vediamo un po' Se ci sono diamanti Voglio fare Aspettate che mi prughe un piede Quindi mi accontento Di un po' di ferro Per farmi La spadina In fierro In ferro E io questa volta Invece me ne vado al centro Vado a fanculo A quelle due persone Ok non mi vedono Non mi dovrebbero vedere A regola Mi sa che mi è arrivata Tipo Infatti lo sapevo Mi bastardo Ok Zitti zitti Non posso più tornare Sulla mia isola Così però Però Vado a uccidere Una persona Forse Ok Qua non c'è più nessuno Se ne è andata Su quest'isola qua Bastardo Ok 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 Sì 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 Ammazzalo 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 Sì Sì Ok Mi faccio Un velocissimo Ok Dov'è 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 Ok Muori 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 Cazzo sta lagando Cazzo è morto Ok Ok è morto Andare a uccidere lui Mi ha visto Cazzo Infatti mi aveva visto Ok mi ha visto Cazzo cazzo Ok Ok mi sa che c'è già uno al centro Non vorrei dire cazzate Però Vediamo un po' se lo facciamo cascare Ok no Il ponte E ti faccio fuori Cazzo lagga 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 Cazzo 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 Muore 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 si Ok L'ho ucciso anche lui Ora ci manca Questo stronzetto qua Vediamo un po' se Lo facciamo cascare 10 10 Ok Ok mi sa che questo ci darà filo da torcere Mangiamo la carne Perché non voglio recuperare Voglio recuperare vita E facciamo una cosa di questo tipo Uccidilo Si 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 che cazzo di prosso Ma che cazzo di prosso Ragazzi è arrivato il momento di andare al centro Perché mi sa che fra un po' con la mappa Fra un po' la mappa Inizia a Diciamo Spaccarsi E infatti Nemmeno Nemmeno a volerlo Ok mi sa che c'è uno E infatti no Cazzo sono due Cazzo sono due Si stanno scannando fra di loro Io ne approfitto Ne approfitto Ne approfitto Per ucciderlo Putalo di sotto Va di sotto Si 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 Cazzo cazzo Ok ragazzi La partita di prima è andata benissimo Secondo posto aggiudicato Mi accontento anche di quello Ancora un po' Ancora un po' Aspetta Ti stai attorcigliando tutta Guarda un po' Guarda un po' chi c'è lì Sei anche su youtube Quindi saluta Come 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 dici Come dici Tanti bacini mi dai Tanti tanti Via Adesso vai di là Su Vai Ok ragazzi Facciamo un'altra partita sulle Skywars E questa volta siamo anche sulla mia mappa preferita Vediamo un po' di Vincere Almeno qua Prima un secondo posto Ci è andata benissimo ragazzi Sono felicissimo Intanto c'è il mio cane Che sta cercando di buttare giù la porta Per uscire Però sei com'è Non c'è nessuno in casa Quindi tu stai con me Ok io me ne vado subito al centro Velocemente Prima che qualcuno mi uccida Ok Al centro A metà ci siamo ragazzi Spada in ferro Buono Ok io sto aspettando lui Due hander pel Buonissimo Ok c'è uno laggiù Che sta cercando di Avanzare Io lo butto giù Cazzo E' mancato pochissimo Cazzo Sì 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 Ok L'abbiamo buttato di sotto Ragazzi Bellissima kill Smetti Ti pare una malaghi Deba uccidere la gente Sulla di skywars E stare dietro Cosa fa il mio cane Ok Ok Buttalo di sotto Sì Anche lui di sotto Ragazzi Bellissimo Bellissimo Ok Abbiamo due hander pel E le vorrei Utilizzare Per andare Di là Ok Ok Cazzo Mori Sì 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 No cazzo cazzo Scappa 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 Fermati qua Fermati Fermati Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci credo Non è possibile No Ok ragazzi La partita di prima Ero fuogatissimo Ragazzi Ho fatto delle kill Impressionanti Però non sono bastate Per vincere Perché poi ho fatto La cazzata Di andare incontro A quello lì E mi ha ucciso Ora voglio usare La tattica di prima Cioè Anzi Prima cosa voglio Sbarazzarmi Questo qua Accanto a me Che è molto vicino Io intanto Lo vado A uccidere Così Ti levi subito Di culo Te accanto Non so se c'è qualcuno Però andiamo a vedere Vediamo un po' Se c'è qualcuno C'è nessuna Ok Mi sa che non c'è Spawnato nessuno Qua giù Quindi Mi prendo molto volentieri La rovetta che ha Ok Lui è concentrato lì Quindi io posso Avanzare Vado di sotto Vado di sotto Sì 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 Mi son salvato Per un Ho avuto un culo Porca puttana Ok Mi prendo un po' di legno Così Mi faccio Ok Sta arrivando uno Sta arrivando uno Sta arrivando uno Sta arrivando uno Ammazzalo Ammazzalo tanto e senza nulla Vaffanculo Vai Vaffanculo Vaffanculo Sì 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 Muori Dai Su Non fare le bizze Ok ragazzi Mi faccio anche la spada in diamante Fai che ci sono Pezzi di legno Da caccia E me ne vado Molto volentieri Al centro Iniziamo ad essere sei E voglio Iniziare a marchiare Il mio territorio Poi dici Uno non smalta Porca puttana Ok ragazzi Penso l'ultima Skywars Dell'episodio E Darth Fener È dovuto tornare Nella galassia Perché aveva un altro Problema di fondo E però è arrivato lui È arrivato Woody Dato le storie In persona Woody Saluta Io intanto Me ne vado A uccidere Il mio amico Tonno V Come ti chiami Tonno Sì infatti Sei un po' Tonnetto sei Ok Ok Non mi ha visto Oh sì mi ha visto Cazzo Ok Me ne torno Me ne torno Sulla mia Isolotta E vado da questo Accanto di qua Che c'ha già Il ponte fatto E ne vado Sulla sua isola Vedo della gente Al centro E mi sa che farà Una cazzata Ad andarci Mamma mia Ok Lui sta guardando Il sole Ok Ok muore muore Cazzo Bastardo Con land Vaffanculo Cazzo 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 All'arco All'arco No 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 All'arco No All'arco No No Ok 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 Perché questa cazzo Di guardia Cazzo All'arco Cazzo All'arco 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 Corri Corri Via Corri Via Corri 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 Non ti far Uccidere Cazzo Mezzo cuore Mezzo cuore Cazzo Mezzo cuore Sono morto Uffa Ok ragazzi Questa è veramente L'ultima skywars Della giornata Comunque vada Prima È stata bellissima Con il mezzo cuore Sono riuscito a scappare Però poi mi ha fatto il culo E io me ne vorrei subito Andare al centro Speriamo che Quello lì Ecco Ho sputtanato Mezza Terra Che avevo Ok Ho l'ultimo pezzetto Mi sa che non c'era L'ho il pietrisco Ma cazzo Lui mi ha visto Poi Meno male Mi sono accorto Porca puttana Vai Sì Ok Ok Vediamo un po' Se riusciamo A arrivare laggiù Con questi pezzetti Di pietrisco Che ho Siamo i primi al centro Quindi vediamo un po' Se riusciamo A prendere Un po' Di robetta buona Per noi Ho tutte queste frecce Cazzo Sta laggando Con un porco Cazzo No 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 Sì Salvati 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 Sì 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 Cazzo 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 Salvati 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 Ok ragazzi L'episodio di oggi Sulli Skywars Termina qua Io spero che vi sia piaciuto A me A dirvi la verità Mi sono divertito un casino Anche se ho tirato Di fuori Da terrazzi Però mi sono divertito Un casino Quindi spero che Vi sia piaciuto anche a voi Se così è Lasciate un commento Mi piace E se non siete ancora iscritti Cosa aspettate Iscrivetevi Io Woody Ed Altvaner Che è nella galassia Vi salutiamo E ci vediamo Un prossimo video Ciao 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 Grazie.